Così sei più ricco, più potente Mannaggia Io dico una cosa, una cosa uno non si deve dimenticare Mai, mai Che Renzi Renzi viene da una cultura democristiana I mafiosi, i ladri Che hanno contribuito alla rovina di sto paese No, soprattutto Che hanno contribuito allo stato attuale delle cose Perché Per quanto è stata Per quanto la politica ha sperperato Nel corso, diciamo, dalla Repubblica Dalla creazione della Repubblica, dal 46 in poi E' il vero botto L'hiamo fatto dall'anno 80 Con Andreotti Craxi E' un nano malefico E non se lo scordiamo mai Capito, le pensioni d'ora La gente andava in pensione, tutti contenti Sì, andava in pensione a 40 anni Però poi, hai visto? Fate del bene per i vostri figli Ecco come stiamo Ecco come state, perché tanti magari hanno soffruito Hanno mangiato, pure loro Magnano loro Mangiamo noi Evviva Mangiamo tutti Ma Si sordi escono da dove entrano E' troppo facile Così so' buono pure A fare economista a sti livelli Siamo buoni tutti Infatti a parlare sono molto Ma molto Ma molto bravi Poi le soluzioni Vogliamo le soluzioni In paese che sta andando allo scatafascio Sì, anche perché sta Voglio dire, gente tecnica Dicono che sono tecnici Ma Ma di che? Maurizio Battista C'è il pizzico E fa quadrare i conti meglio Esatto E' la stessa identica cosa di vent'anni fa Di quell'altra persona che è promesa un milione di posti di lavoro E' la stessa cosa di quando Nell'altro anno, due anni fa Berlusconi ha detto di Levava l'Imu C'era, non mi ricordo, un'agevolazione La gente regionale Cosa è presentata davanti alla posta Capito Con i fogli in mano E questo ti fa capire che Ma qui Tutto ha un prezzo La dignità delle persone ha un prezzo E' una cosa che a livello culturale fa veramente pena Ma qui, sembra il paese di pesci Sotto il segno di pesci tutti quanti Poi, oh, non frantendete Se Renzi dovesse veramente cambiare le cose Benvenga Benvenga Ma ci credi? Tu ci credi? Io, no Hanno perso tutte le speranze Cioè, non è che non ci credo io È che non ti fanno credere loro È diversa la storia Perché uno per quanto ideologicamente Può rimanere fermo Te ce portano Te portano e abbandonano tutti gli ideali che c'hai No, no Agli ideali io me ci attacco fortemente Non l'abbandonerò mai Sì Abbandoni quello che è la politica oggi Sì E abbandoni la politica però Che teoricamente dovrebbe Dovrebbe rappresentare certi ideali Certe bandiere dovrebbero rappresentare certi ideali Invece non è così Vabbè, lasciamo perdere Reggae music again Pou Vai I And And Love is what we need Love is what's what we need Swiddle diddle did Grazie a tutti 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 Grazie a tutti